Inizia la scalata, si poi ci pensiamo a quell'altro La partita è iniziata Velozco Non è stata vallola però No, ho sbagliato Bravo Bravo L'hai visto? Perfetto L'hai visto? Giocano selo Entra Bomba Parato C'è sta È un rumo? No, però c'è sta Ho sbagliato Sia con la Polonia che con l'Austria Mbappé, Mbappé, da solo Mbappé Niente Strano che sei magnato Tocco Messi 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 Non ce voglio crede Vai Mbappé Messi Palo Adesso tre Numero di Mbappé, incredibile La scarica dietro Riceve un pallone interessante Billingham E trova bene il compagno Che poi non mi piace Mbappé E' grave distrazione qui Messi Teo No, papà E' grave distrazione qui E' grave distrazione qui Eh si Lautaro Lautaro E' niente Lautaro Niente Che devo fare Che devo fare Che devo fare Devono pareggiare E fanno bene a prendersi qualche No, no, no Errorissimo del gioco No, ce l'avevo Ce l'avevo, ce l'avevo Canzaloso è fermato da solo Canzaloso è fermato Eh Fa un coglione Lo volevo sbagliare Nessun dubbio E' giusto E' giusto E' giusto E' giusto E' giusto così E adesso c'è solo il portiere Tra lui e il pareggio Lo para sto pazzo Mamma mia Lo para sto pazzo Uno scontro combattutissimo Ma alla fine Il lago della bilancia E' l'unico gol segnato E' a un passo No, è la portiera Dormimo? Biscio Portiere Portiere Mannaggia Benzema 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 E non Benz niente Vai Mbappé Errorito Errorascio Mbappé Mbappé Che non corre più Mbappé L'hai visto L'hai visto? L'hai visto? L'hai visto? No Ma da che pensi? Ma Buon lunedì? Non corre L'arbitro è indicato chiaramente il dischetto Prepariamoci ad assistere a un tiro dagli undici metri C'è l'occasione per l'uno a zero Tutto è pronto dal dischetto Messi Sìììììììì isce Facile Facile Vede Facile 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 Vai Goretzka Vai Goretzka Leon Goretzka Sotto l'incrocio E forse forse Ci portiamo avanti a sta partita Ancora ma è un pazzo Eee Signore Calcio di rigore Ma no la panchina è in formi Nei Mario Nei Mario dal discreto Ed è 4 a 0 Sotto al set Nicolò Entra Tira E gol 5 a 0 Azione personale Nicolo Zaniolo E finisce qui 5 a 0 Molte le squadre in campo Tante e diverse tra loro Le rispettive ambizioni e aspettative Non andate via Mettetevi comodi Tra poco si parte Il cammino per il titolo Comincia da qui Oh è il mio pericolo dai Quando iniziano a sbagliare Quando iniziano a sbagliare Si ritestano tutti i vari Una sveglia Quando iniziano a sbagliare Era uno di passaggio Ma no Tutto è pronto per il tiro Dalla bandierina Vediamo se sapranno Sfruttarlo a dovere Calcio d'angolo Battuto corto Uhhh Bravo Karim Bappé Come lo inventa Kylian Bappé L'hai visto le Mario Vai Teo Vai Teo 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 Tutto da solo Tutto da solo Teo Mia Brutto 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 eh Non c'è proprio una po' A fare cose diverse Errorissimo Brutto Benzema Ed è 3 a 0 Vai Lascio su destra di Maria Nooo Una giocata che nessuno gli ha chiesto E li apre la partita Per una giocata che nessuno gli ha chiesto Nessuno gli ha chiesto Arbitro Arbitro Eh scusa Mamma mia 3 a 0 Non c'è tutto Compa da 6 a 15 minuti E' stato il panico totale E' la partita per essere Dei categoria Giavone Una vittoria E' tutto ciò che serve E' la concentrazione No no Non c'è andare Non c'è andare Non c'è andare Non c'è andare Non c'è Bravo Chiesa Neymar Vabbè Lo salti così Lo salti così Come un pazzo Hai visto Neymar No Bellingham Bellingham Che si fa pure una cantata Va per niente Teo Tira Tira Teo Tira Teo Deve essere Incredibile Mamma mia Pascio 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 Camara Guarda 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 Non c'è credo Come sta assegnato Non resti 10 minuti Perché il gioco Un attimo Se sfanca un attimo Il gioco L'arbitro di Chiari Che è arrivato L'epidolo del match